E quest'ora qui non t'avvia stella è l'ora di giocare. E allora non farà. Perché l'ora di... Sabianton. Vedete, le giughiamo. Salute a tutti, a buonasera, felice di ritrovare in via Stella Padula insieme ai Sabiantoni, presentazione di nostre squadre di stasera, i Luminelli. Vogliamo salutare Maria-Elisa, Agnès e Alain, salute. Due parole in ta squadra i Luminelli, si parla di teatro mica, Yeah. a Penuccia. Yeah. Siamo una compagnia di teatro, siamo tre stasera qui, ma siamo sei in tutto. Abbastanza. Yeah. Faccio qua il teatro amatore, chi? Yeah. Tutti là in una pezza di teatro. Ecco, È tu successo? mica male. Ça va, allez. On reste modeste, mais on se tient bien, ça va, ça va. Giughetti stasera contro la squadra Bussa di Avamiglia, salutiamo Angelica, Lucia Maria e Antoinette, salute. Salute. In piena forma, in piena forma. Les due, hein? Équipe motivée de bonne humeur. E o resto? Ma mica Lucia Maria che faccio sempre un muso. Non faccio mica un muso, Lucia Maria. Oggi no, no. oggi no. Ma stamane io. Presentatemi a sta squadra allora, Angelica. Chi è sta squadra? Io sono Mamona. E Sono Viola. E me Viola. Ecco, tre generazioni. Yeah. Pure ti sciaccamanà, bella squadra di Bussadia. grazie. E giochiamo qua, messa bientone a me. Patrizia, Catacega, salute. Buonasera. Poi io fa, con tutto. Boh, si comincia a me. Giochiamo a raffica. Allora, giochiamo a raffica, per conoscere la raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile. Mettete mani in tuo funzo. Come si chiama? A dire la spluttata dai Thénardier in l'opera I disgraziati, les misérables. Cosette. Tocca a voi. Cosette. Cosette. Ils ont réduit, mais ils ont abusé avant. Gliela. Ah. Una buona, l'abbiamo fatta. En plus, il me regarde et me fait qui c'est? Bon, a stora qui è Mi manca un normale. bicchiere di vino, mi. Ma giusto appunto, ascoltate bene. Cerchiamo un nome di l'aperitivo creato in 1872 da famiglia Mattei. Capcorse. Un picchiere di Ah beh, oui, prima. mais non, mais dopo no? c'est eux, hein. Allora mi dite? Cap Corse. Allora di oui, l'aperitivo ils sont- è normale, la ils sont risposta è buona, bravo. Il ne te parle. 40. Ci vuole la Ben oui, pizza? elle appuie aussi. Mais juste après. Eh oui. Il nous a fait boire avant. A me mi manca un bicchiere di vino, ho detto. On ne voit pas sur les plateaux de télé, c'est difeso. ma prima, oui. No, ma è difeso. Bon, allora. Acqua. Posso continuare? Mi dite, siete in No, de no, voi, no, siete in de voi. Che città di Paesi Bassi ha dato il suo nome a un trattato dell'Unione Europea in 1992? Une ville des Pays-Bas qui a donné son nom à un traité de l'Union Européenne en 92. Belgique. Tocca a voi. Mi dite. Maastricht. Come? Maastricht. Non, c'est parce que c'est difficile à dire, c'est pour ça que je fais répéter. Maastricht. Maastricht. Risposta buona. Non so che tre qua su, ma non si deghe tre, ma guarda me tutte le sere va de guise. Femo o giro. Diogo. No. Chi attore è umorista nato in Portietio in 1977 ha principiato la sua carriera in un duetto con Omar. Si. Ah non. No, Omar Sy di l'altro. Non, Omar et Fred. Dunque, Fred. Fred Testo. Ça, je sais. Bizarre. C'ha dugu SAV, mi Yeah. pare. Oui. allora. Lui SAV. Yeah. Omar e poi dopo, si vede dei parecchi film, e dunque E dunque ha una carriera interessante. è nato in Portietio di sicuro. Fred Giacomo Testo. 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 Come ho detto, per fare castagne.
E Castagni di Marignana. Bom, io voglio continuare. Come si chiama un pezzo di carta do prato da gli egiziani tempi va? Papyrus. Da più una stundetta ma già va litigare. Papyrus, risposta vola. E un rapcorso. Che ci fa? Ci rende così. Tu babi, consommer avec modération. Per farlo, per fare un broccolo di babiro, Giulia cadasta parecchie fette di biante, dunque così si vede su babiro dove li scrivevano particolarmente gli egiziani, a sina media dopo dove è giunta la carta, che non conosciamo. Bon, dunque, i Luminelli, avete 20 punti quantunque, ma avete capito che sono in forma. In testa ancora 80 punti, bravi. Allez, giochiamo a varia via. A varia via. Di chi pigliassi un poco di punti. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, voi Patrizia. Vi faccio 3 proposte e ora cominciamo qui, Luminelli. Tocca a noi. Quali sono i 2 giocatori che marcano per la finale di Coppa di Francia tra USB e Saint-Étienne era in 1981? Allora, erano Papi e la Questa, Orlanducci e Fiar o Mila et Martialis. Ce sont les 2 joueurs qui ont marqué en 80 lors de la finale de la Coupe de France contre Saint-Étienne en 81. Saint-Étienne. Alors les 2 buteurs, c'était Papi et la Cuesta, Orlanducci et Fiar ou Mila et Martialis. On va dire papy. Hein. Papi e la Questa. Papi. Papi giocava davanti. Ah non. Il était bien avant. Hein. Martialis, Emilia, les Lions indomptables, Roger Mila. Roger Mila, so Papi non c'era mica su giorno qui, era verito, non aveva mica giocato, mi ne ricordo. Vous la saviez, vous? Ecco. Non. Si vous voulez même, le dérouler, Papi blessé, il n'a pas joué le match. Charles Orlandouche fait la passe décisive et qui permet à Roger Mila de marquer le but. Et c'est le dernier titre majeur du sportif. Forza Bastiglia. Tocca a noi, allez. Allez. In Napoli, chi è un sanguinaccio tra un sanguinello di Natale, come i nostri sanguinelli, un dolce fatto con sangue e aciculata, o allora a bruciazione di un risanto. In Napoli. il sanguinaccio. Sanguinaccio. Un gâteau. C'est un gâteau. Vas-y. No, tocca a voi di rispondere dunque. Cosa mi dite? E un dolce. D'après sa mère, un dolce. Un dolce fatto di sangue e di ciculata. Iscia. Ma La risposta è buona. Chi è questa? i napolitani sono così. Perché Dite. la domandé ad una volta. Ah, allora è buono. Famoso. Beh, se io mi piace i sanguinelli, sono buoni i Mi sanguinelli, ma allora mi ricordato più un nome. sanguinaccio. Così. Allora facendo mangiare anche i zidelli, guagiculata, così per dargli a forza, tutto che, e poi fargli mangiare appena i sangue di noi, per la stessa occasione. Boh, 20 punti di più. Tocca a noi. Non ci va pigliare i qui 20 punti. On va pas Stéphanie. Bon. Stéphanie? Stéphanie. La bulle. C'est la bulle Laurent Bastadi, una Si mette anche là, io. Stinghi non a me. Qual è su di sti tre personaggi ha più carugia a suo nome in Francia? Tra quello che i più carugi a suo nome, dunque Jules Ferry, Charles de Gaulle o allora Victor Hugo.
et qui a le plus de noms de rues. Lequel de ces Charles de Gaulle, personnages illustre a le plus de Charles de rues Gaulle, qui portent son nom en France? Victor Hugo. Elle a fait Charles de Gaulle, on va dire Victor que c'est Hugo, ça. je te Ah bon dis. Ah, Victor Hugo. aïe, Pas besoin de taper sur le buzzer. Hein. Victor Hugo? Oui. Alain, Charles de il y en Gaulle. a deux qui insistent depuis tout à l'heure, et que Charles de Gaulle, et vous me dites Victor Hugo. Et Victor Hugo est plus vieux que Charles de Gaulle, enfin. Oui, plus vieux, mais il a moins de rues à son nom. Il y en a même une Non, non. attention. Et non, c'est Charles de Gaulle, Charles de Ancora Gaulle. Piazza Sant'Unigula, si chiama Charles de Tant pis Gaulle. pour Charles de Gaulle. Oui, mais tanto peggio per voi di no, On est mieux Victor Hugo que Charles de Gaulle. che Rigaletti torna a 20 punti. 3903 rudi per Charles de Gaulle. Victor Hugo 2555 e l'ultimo die Ferri con 1318. L'ultima domanda di Savaria. In due esiti, se voi andate a fare un giro a Castello d'Ornuccio. Tra Side, Castello d'Ornuccio, in Bizzaona, Nant'Auguscionu o in Naidone. Python. Giro Cuscione. Giro Cuscione. Guscione. Guscione. Ah, c'est à lui qu'il faut répondre. No, ma je dis No, che sei ma un tipo- guardate Burame, va. mi Bosova. Ah. E più famosa Patrizia. Sì, è di ragione. Ma scusa, reti, Tutte le sere. Faccio Voi che guardate posso. a me, chi so io. Ah. Guscione, dunque, eh? Ne siete sicuri? Mais bon, non. Come no, Già- aggiuvato. Ah, Risposta ona. Risposta ona. bon. La duiste. Ok. No, aggiuvato dopo, eh. Aiton, no. E Aiton. No, no, si- Allora, Auguscione, no, 1745 metri. Quanto? 1745. Bon, sapete che un amico ha bisogno di Vediamo. punti, eh? E voi i rigaletti così. Non si sbagliano mica e voi i rigaletti di perché punti. un fine- Avete perso i vostri 20 punti. Siamo a fine zero. di allora. Zero. E in testa con 160 punti. Finesse non mica risposte. Allez. Oh, quand même. Si elle est en train de Papani. Posto che Sciaclamanetti e ora di salutare. Sapete che tutti i Marcuri giocano con i collegiani, ma so qui stasera con noi. Collegio di Montesori in Duasetti. Salute. E un collegio di Moltifau. Salute. Allez, giochiamo a Trappola. Allez, giochiamo a Trappola. Trappola, domande preparate dai nostri candidati e ora cominciamo con la squadra Illuminelli. Allora, bon, tutto va bene? Attention. Alors, Volete pigliare un po' di punti ora? Peut-être. Ah, beh, giusto appunto. Bien. E se rispondete bene, pigliate 40 punti. O se no, bon, se no regaletti 20 punti. Bon. Allora, chi pianta è chiamata Luminello? Luminello. Luminello. Quelle plante est appelée Luminello? Lumière. Les bords, C'est pas les bords. C'est bien les bords. peut-être. On peut pas. Luminello. C'est à voir avec un. Avec la lumière. Lumière. Les bords. Vas-y, Écoutez, moi je vois que ça. Hein. vas-y. Ne mica les bords. Les bords. Alors, je verifiche un perché ci sono parecchi. No. Allora, no. No. E le Tutta la borse vedo, la a sorella. Ah, Talavelli. Talavelli, la sorella. Taravello, Arbuccio, Arbucciu, Pourtant, non, mon Taravuccio. Oh, sono parecchi, sono parecchi. 20 punti sono presi, allez. Allez, bravo. Tocca a noi. Quand on avait le chapelet à la main, on disait. La può legge, Moi, allora. tocca a te. A Tramontana e Umontese Ah, si tengono due significati. Quali essi? So due A giorni. Tramontana, sono quelli che rispondono, Sì. aspettete, allora una Attends, seconda. attends qu'il ait fini de poser la question. Semplicemente, chi so a Tramontana e Umontese? So due giornali. E E poi so due significazioni. Due eventi. Due eventi e A Tramontana. Agnès. Et deux, et belle Ah, journaux. domando a Agnès. Ah. E due? deux journaux. Voilà. Dove? Risposta una. Oui, il fallait le répéter. Fallait dire le l'ensemble.
a tramontana Enfin. freschessana, un montese che soffia in ogni paese. Ecco, qualche punti sorpresi, eh? Tete 60 punti, bravi! 160, sempre in testa. Giochiamo a un sciapacapo. Allora, un sciapacapo, cerchiamo una personalità. Il primo indizio, ascoltate bene, anche Patrizia. Sono nato in Algeria in 1888. Amo casata un'amica gorsa ma emorraighe so in dea graona. Si può dire che soliato al Maghreb, traimo studi in Alger e un travail in Marocco. Né en Algérie en 1888, et malgré son nom, ses racines plongent dans la Gravone. Entre ses études à Alger et sa nomination au Maroc, il a toujours été proche du Maghreb. Né en Algérie en 1888. Cerchiamo una personalità storica dunque. No? Giochiamo a 50 punti allora. Fra Saint-Cyr e due grandi guerre si può dire che sono un'emulazione. Cu Carlone, le grand Charles, eravamo intimi e ci davamo di tout. Entre Saint-Cyr et les deux grandes guerres, il a toujours connu l'action, il a été intime du grand Charles, qu'il a toujours tutoyé. Oui, mais Un ami intime de Gaulle, quoi, lui. Il est au Maroc. Il est né en Algérie, il est vécu au Maroc. Un altro indizio, 40 punti, Patrizia. Allora, indizio 3, in aiaccio attraverso esaline con fiertà. A Mogazada aveva sempre pensato che dopo erano sa fa l'estate. c'est bon. Maréchal Juin. Bon, Maréchal Juin. Alphonse Juin. Tiel, rispostavone. un omone, un grande militare di XX secolo, dunque che si è illustrato particolarmente a battaglia di Monte Cassino in 1943 e che era amico intimo con De Gaulle o Carlone, dunque originario di Agravona, peinero, nato in Algeria, e dunque un maresciallo Juin che attraversa Esaline perché chi ugero diam rue du Maréchal Juin. Avenue. Avenue, scusate. È in avenue, c'est ovvio. Quasi mereda, quantunque. Mais you get impasse Maréchal Juin, rue. Avete preso qualche punti? 90 punti, bravo. Ma i nostri sapientoni, l'avete capito, a squadra Bussati a famiglia, con 210 punti, brave! Allez, regali, fa tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Compassione per stasera, bravi alle nostre belle squadre. Voglio ringraziare il pubblico di noi tutti i giovanotti e a me sapientone, a me ben inteso Patrizia, gatta cieca. Angelico si calmi. Basterà per stasera. Da qui una stundetta, l'informazione non sta via Stella. Andate pure nel tuo sito sapientoni.tv e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao. Allez,